visto che cielo ieri notte? Eh sì, ma non è possibile. Cosa? Ma non sembrava nemmeno lo stesso cielo che vedo da casa. Certo, inquinamento luminoso. Eccola. Il cielo non è più scuro come una volta. Abbiamo schiarito il cielo. Ma sì, con tutte le luci dei lampioni, delle case, delle auto. I cieli li abbiamo tutti sbiancati, candeggiati. Ma dai. C'è tutto un mondo lassù. Dei, divinità, battaglie, storie losche, inseguimenti. Storie losche? Ah sì, pensa Orione. Orione Sanità, fuori grotta, Posillipo. No, ma che c'entra Napoli? La costellazione di Orione. Lui sta inseguendo le Pleiadi. Le Pleiadi? Sì, le sette sorelle. Che maiale. Già, non si direbbe a guardarlo, eh. Mai fidarsi degli uomini troppo brillanti. E poi c'è Arturo. Arturo? Ma sì, la stella Arturo. La stella Arturo, c'è una stella che si chiama Arturo. Poi c'è Deneb, Aldebaran, Antares. Ma ecco, infatti, questi sì che sono nomi da stella. Senti qua, Marinai, timone fisso su Antares. Arturo non si può sentire. Arcturos è greco, guardiano dell'orsa. E l'orsa? L'orsa maggiore è il nome della costellazione. Quella forma di pentolino. Ma che pentolino? Piuttosto somiglia a un carro. Ma infatti, Arturo mi rimane comunque più un nome da carrettiere. Vaghe stelle dell'orsa, io non credea tornare ancor per uso a contemplarvi sul paterno giardino scintillanti e ragionar con voi dalle finestre di questo albergo ove abitai fanciullo e delle gioie mie vidi la fine. Quante immagini un tempo e quante fole creommi nel pensier l'aspetto vostro e delle luci a voi compagne. Allora che, tacito, seduto in verde zolla, delle sere io solea passar gran parte mirando il cielo ed ascoltando il canto della rana remota alla campagna. E la lucciola errava appo le siepi e in sulla aiuole, sussurrando al vento i viali odorati ed i cipressi là nella selva. E sotto al patrio tetto suonavan voci alterne e le tranquille opere dei servi. E che pensieri immensi, che dolci sogni mi ispirò la vista di quel lontano mar, quei monti azzurri che di qua scopro e che varcare un giorno io mi pensava. Arcani mondi, arcana felicità, fingendo al viver mio. Ignaro del mio fato, e quante volte questa mia vita dolorosa e nuda volentier con la morte avrei cangiato. Né mi diceva il cor che l'età verde sarei dannato a consumare in questo natio borgo selvaggio, intra una gente esotica, vil, cui nomi strani e spesso argomento di riso e di trastullo son dottrina e saper, che modia e fugge per invidia non già che non mi tiene maggior di sé, ma perché tale estima ch'io mi tenga in cor mio, sebben di fuori a persona giammai non ne fosse segno. Qui passo gli anni abbandonato, occulto, senza amor, senza vita, ed aspro a forza tra lo stuol de malevoli divengo. Qui di pietà mi spoglio e di virtudi, e sprezzator degli uomini mi rendo per la greggia ch'ho appresso. E intanto vola il caro tempo giovanil, più caro che la fama e l'allor, più che la pura luce del giorno e lo spirar
ti perdo, senza un diletto, inutilmente in questo soggiorno disumano intra gli affanni. Oh, dell'arida vita unico fiore. Ma vicino all'italiano poi ci sono anche i dialetti veri e propri. Certo che sono delle lingue potenziali che non sono arrivate al grado di lingua perché sono state soppiantate dal prestigio letterario del fiorentino.